A mezzanotte sai che io ti cercherò, ovunque tu sarai sei mia E stringerò il cuscino tra le braccia, mentre cercherò il tuo viso Che splendido nell'ombra apparirà, mi sembra di cogliere una stella in mezzo al cielo Così tu non sarai lontana, quando brillerai nella mia mano Ma non vorrei che tu a mezzanotte e tre, stai già pensando a un altro uomo Mi sento già sperduto e la mia mano dove va? Non lo so, a riederci, buonanotte Celentano scusa, anche a Claudio Amori scusa, a Claudio Celentano Ma chi ha chiamato le corne? No, no, io ce l'ho, quello che stava pensando, quando l'aveva scritta l'aveva pensato un altro Arrivederci, buonanotte, da Sanremo è tutto